Fai più da... Se... se non conti, frate... Ma te, tassi qualche alba che è più grande? Cosa vuole dire? Vuole pizzo? Ammazzare? O fare l'amore? Ma che ti mette fette? A me ha pizzo e va che te te lo svesse? Quando fai l'amore è bello. E se è perché è proprio una sfortuna. E se è un eter che attacca? Al che? Le al tu? O le al su? Non al su mio. Ma gli diment che tagli davvero al brito. Mi ha detto non ho spettato mia in Cina. No. Ma pensi che sono innamorata? No. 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 No.